Ciao a tutti, benvenuti al nostro canale. Ciao Fabio. Ciao Wimin. L'altra volta Fabio ha espresso un'opinione molto interessante per quanto riguarda l'antisemitismo nella documenta di questa edizione. E questa volta vogliamo parlare un po' della documenta in sé, e la mostra, come è fatta e come è stata presentata. Diciamo intanto ci sono alcune cose interessanti, ma in generale la mostra cerca di limitare, di livellare, no, le presenze artistiche, tant'è vero che anche artisti importanti come Ito Steller, che poi se n'è andata, o Eva Kotatkova, che è un'artista ceca abbastanza riconosciuta, non sono in realtà presenti con il loro nome, ma sono in qualche modo inclusi in gruppi di artisti, gruppi di attivisti. Quindi diciamo la caratteristica principale è proprio questa, di presentare dei gruppi che lavorano e che offrono delle opportunità di partecipazione. Ecco, l'idea non è di fare una mostra tout court, un'esposizione tipica dove si passa, si vedono le opere, ma una mostra in cui in realtà si può, tra virgolette, partecipare, intervenire, lavorare, parlare con gli artisti quando si incontra, parlare con gli attivisti che si trovano nei luoghi, quindi una mostra, tra virgolette, vissuta. Questa è certamente una cosa anche molto interessante. Se però andiamo a vedere i temi, i temi sono esattamente i temi che sono in discussione oggi in tutto il mondo dell'arte, cioè i temi ecologici, i temi sociali, i temi della decolonizzazione, dell'interesse per le minoranze, i temi del femminismo, cioè i temi tipici ormai di un sistema assolutamente generalizzato in tutto il mondo dal punto di vista artistico in questo momento. E devo dire con in qualche grado degli elementi di ingenuità, cioè spesso parlare di certe cose, per esempio opporsi al capitalismo, vuol dire abbandonare il denaro, oppure opporsi a un sistema industriale, tecnologico, vuol dire tornare a fare l'orto, a coltivare la terra, il ritorno ad una certa manualità, per carità, tutte ipotesi lecite, anzi alcuni filosofi, scrittori importanti le stanno portando avanti da anni, come per esempio Latouche, però diciamo la verità, non si può realmente pensare di sostenere l'economia di un mondo con 8 miliardi di persone ormai tornando a coltivare individualmente la terra, e quindi è chiaro che si tratta di posizioni fondamentalmente ingenue. Allora diciamo da una parte c'è qualche elemento interessante, cioè l'idea di abbandonare il concetto espositivo, dall'altra però come lo si fa, come lo si ottiene? Lo si ottiene anche con contenuti che abbiamo detto sono secondo me in gran parte poco sviluppati, cioè non particolarmente avanzati, cioè non sono posizioni innovative, sono spesso modalità ingenue di ritorno al passato, e anche sul piano espositivo il gioco di far partecipare, di creare delle situazioni di partecipazione rende questa mostra in gran parte una sorta di, lo dico un po' di ironia, di doposcuola, di scuola media. Cioè alla fine ciò che si vede sono dei banchi dove ci si può sedere e discutere, dei fogli dove magari si può disegnare, delle cose che si possono appendere. Il tutto ricorda molto ciò che avveniva, ciò che avviene ancora nelle nostre scuole una volta che è finita la lezione frontale e che i bambini, i ragazzini possono cominciare a fare delle cose partecipando, un po' giocando e divertendosi. Ci sono anche dei giochi, però insomma non è che giocare a Monopoli, un Monopoli particolare, anticapitalista, tutto quello che si vuole all'interno di Documenta, credo faccia diventare le persone più colte, più intelligenti, più avanzate. Io credo che siano forme di partecipazione tutto sommato che non riescono veramente a cogliere nel segno. Ecco, quindi io esprimo un parere fondamentalmente negativo su questa mostra. Questa idea di collettività rappresenta comunque una sorta di novità, no, e tu pensi questa novità
dove ci può portare e che strada, prenderà? Beh, questo è l'elemento, diciamo, da una parte interessante, perché l'arte, bisogna ammettere, è l'unico ambito oggi, ambito culturale, che ancora salvaguarda la presenza di una figura, di un individuo singolo come creatore, come demiurgo, come colui che fa tutto, come genio indiscusso che è l'artista. Mentre invece negli altri ambiti, voglio dire, nella musica spesso si parla appunto di, c'è un'orchestra, c'è come dire una quantità di figure che partecipano. Nel cinema non ne parliamo, c'è sì un regista, ma alla fine sono centinaia le figure coinvolte. Se poi usciamo dagli ambiti artistici e andiamo negli ambiti scientifici, non c'è più ormai nessuna scoperta, nessuna invenzione che non venga da un pool di scienziati, da un gruppo di scienziati, no? E invece l'arte ancora è quella che è prodotta dall'artista. E questo sicuramente penso, ritengo che potrebbe essere ormai un fatto da superare e quindi da passare anche nell'ambito dell'arte alla collaborazione. E questo in qualche modo Documenta lo fa. E credo che da questo punto di vista segni, almeno sul piano delle biennali, un momento epocale, un passaggio epocale. La prima cosa che si guarda di una biennale sono i nomi, la lista dei nomi. E dalla lista dei nomi già si capisce che tipo di biennale è. La prima cosa che si attende quando c'è una biennale di Venezia, per esempio, a un certo punto, 4, 5, 6 mesi prima, esce la lista dei nomi. E lì si comincia a vedere, che tipo di biennale è. Per esempio quest'anno abbiamo scoperto che i nomi erano al 95% femminili, erano donne, quindi veramente era una biennale spostata in quella direzione. Ma qui invece siamo in una situazione diversa in cui il nome non conta più, in cui alla fine, passata questa Documenta, sarà difficile tornare a realizzare una mostra di nomi, perché sarà già una cosa vecchia. Io credo che questa Documenta purtroppo non abbia trovato una soluzione, non abbia aperto veramente una nuova strada, ma purtroppo ha chiuso le strade vecchie. Quindi, come dire, ci troviamo in una sorta di interregno, di spazio di nessuno, dove non possiamo esattamente tornare indietro, ma non possiamo nemmeno andare avanti nella direzione indicata dal Documenta. Quindi ci sarà da lavorare, insomma, nei prossimi anni per pensare delle strade innovative, soprattutto nell'ambito delle grandi mostre. Grazie. Allora, qual è stato il lavoro che ti ha colpito di più? Ma sai, in questa situazione appunto non si può dire che ci fossero dei lavori che colpivano. In linea di massima tutta la mostra era basata su dei sistemi che volevano essere il più possibile democratici, il più possibile uniformi, il più possibile larghi, comunitari. Devo dire però mi è capitato con una certa sorpresa di entrare all'interno di una stanza, di vedere che c'era un video, come ce n'erano ovviamente tanti, di guardare un momento questo video. A volte non si capiva nemmeno bene, cioè bisognava ovviamente leggere con attenzione, ma spesso uno entra e guarda una cosa senza nemmeno leggere il cartello che c'è all'ingresso. E vedo questo video che parlava Animal Spirits, che si riferiva ad una vicenda in Spagna dove dei lupi attaccavano delle greggi, ma allo stesso tempo questo riferimento era anche al concetto poi economico. Questi pastori che avevano le greggi avevano creato anche un sistema di cheese coin, per cui scambiavano il formaggio al posto delle monete, di altri tipi di valore. Ebbene, insomma, una serie di cose che però quando si comincia a guardare dice, però che cos'è? Questo è molto interessante. Insomma, usciva fuori, diciamo, dalla media, dalla qualità media di Documenta. Anzi, a un certo punto si riconosce, ma dico, questa non può che essere Ito Taylor. In effetti, finito il film, vado fuori, leggo il cartellino e in più incontro Ito Steller che era lì, giorni dell'inaugurazione ovviamente, che stava parlando. Quindi voglio dire, ci sono dei lavori, questo è uno dei lavori che a me è rimasto particolarmente impresso, che mi è piaciuto particolarmente, che purtroppo Ito Steller ha deciso poi di togliere. Allora
Qui una domanda ancora bisogna farsela. Benissimo comunità, benissimo gruppi, benissimo democrazia, però quando vogliamo dei prodotti artistici di un certo livello, e devo ammettere sono ben contento di averlo visto senza sapere che si trattava di un nome celebre, perché sai, saperlo prima ti può già, come dire, in qualche modo indirizzare il giudizio, e invece, insomma, alla fine la qualità emergeva e quindi la domanda rimane: bene le comunità, ma il valore singolo, comunque il valore artistico in qualche modo deve venire fuori, magari non da un singolo, ma da un gruppo, però questo valore ci deve essere, non basta la comunità per fare arte. Grazie Fabio, l'opinione è sempre molto interessante. Se vi è piaciuto il nostro video, vi invitiamo di lasciare i commenti e seguirci. Grazie a Mm. tutti, grazie Wimi.